I piloti come partono oggi? Direi che la sorpresa più bella sicuramente è Roberto Tamburini, che parte in prima fila col terzo tempo in Supersport. Questo è sicuramente per noi un motivo di grande soddisfazione, perché è un ragazzo in cui abbiamo creduto da sempre, anche quando era un pochettino in difficoltà, e oggi vederlo partire in prima fila nell'italiano Supersport è una bella soddisfazione. È andato abbastanza bene anche con l'Andrea, lui nella Stock 600 purtroppo ha alle spalle pochi chilometri, perché essendo minorenne non ha possibilità di provare, quindi fare test oltre a quelli che si fanno durante le gare, per cui lui deve sempre fare tantissimo lavoro di messa a punto durante le prove ufficiali, le prove libere della gara. Comunque per lui insomma sarebbe bellissimo poterlo piazzare ai primi 10, adesso non è così distante. È andato benino anche l'altro ragazzo che fa l'R1K, anche lui nei primi 15, Zuccarino. E poi invece è andato molto bene il pilota dell'R6K, il giovane milanese Luca Salvadori. Lui è l'11° su 70, terzo dell'Under 18, insomma anche lui secondo me ha fatto una grandissima prestazione. Nella Superbike esordisci con un pilota, com'è andato? È un'esperienza nuovissima per noi, abbiamo debuttato finalmente in Superbike, una categoria difficilissima, con una moto sviluppata insieme all'Officina Patrick di Mantova. Non vi nego che c'è stata qualche difficoltà, adesso cerchiamo di mettere a posto la moto e di essere competitivi. Diciamo, il nostro obiettivo è quello di arrivare nei primi 10, non siamo distanti anche da questa classifica, però insomma c'è parecchio da lavorare. Quindi Enrico Pasini dimostra di andare forte anche nella Superbike. Sì, Enrico Pasini sicuramente è un pilota che a livello italiano nella Superbike può fare una bellissima figura. Impenna leggermente Andrea Paoloni,
e vediamo sulla salvaguardia. Giro più veloce 1:42.013, giro veloce di gara per il che stanca è di Gavardo, Breci, un po' la Poligomoto, poi protagonista della prima fila. Grazie a Mercedes, Pneumatici,